Buonasera a tutti dall'ippodromo del Savio. Riunione incentrata dedicata all'allevamento Folli. Cominciamo con la prima corsa, il premio Love You. La corsa riservata a cavalli di 4 anni, non vincitori di 15.000 euro in carriera, sono in 7 al via. Andiamo a leggere lo schieramento. 1 Iron BLG, Simone Mollo. 2 Andreotti G&G, Mattia Orlando. 3 Amaro Jet, Romeo Gallucci. 4 Amelie Pan, Salvatore Valentino. 5 All in One Matley, Vittorio Viti. 6 Ancelotti F, Roberto Vecchione. In seconda fila 7 Ademir Di Ruggi, Lorenzo Baldi. Vediamo rinunciare al lancio All in One Matley, parte molto piano anche Ademir Di Ruggi. Stacco della macchina, veloci Iron BLG, poi Amaro Jet al largo Ancelotti F. Cavalli sulla curva con Amaro Jet e Romeo Gallucci che prendono il comando davanti a Iron BLG. Poi vediamo il 2 di Andreotti G&G, intanto 200 metri veloci in 14-1, mentre Ancelotti F che è all'esterno, che affianca Amelie Pan. Poi Ademir Di Ruggi e All in One Matley. Ora arriviamo al paletto dei 400 metri passati in 29-4, con in vantaggio sempre Amaro Jet, il figlio di Ken Worketing, con Romeo Gallucci, avanza all'esterno Ancelotti F, la cui schiena è presa da Amelie Pan che esce all'esterno. Poi vediamo anche Ademir Di Ruggi che dopo lenta partenza si è ravvicinato. Praticamente un sestetto che arriva al paletto dei 600 in 46 secco, 16,6 la frazione della curva, passaggio davanti alle tribune. Si gira Romeo Gallucci con Amaro Jet, Ancelotti F sta avanzando all'esterno, 14,16 il cronometro qui davanti alle tribune, sempre Iron BLG seconda alla corda. Poi Amelie Pan in seconda pariglia davanti a Ademir Di Ruggi, in terza alla corda sempre Andreotti G&G, curva passata in 14,7 chilometri in 1,15,3. Stenta un po' l'esterno Ancelotti F, viene aggirato da Amelie Pan, si staccano i primi due ma Amelie Pan avanza veloce sui primi, anche Ademir Di Ruggi cerca di tornare nel vivo della corsa, retta di là in 14 secco ma Amaro Jet fa sul serio, prende vantaggio. Numero da 4 Amelie Pan squalificato. Sempre Iron BLG che è la seria minaccia per il battistrada ma che è ancora bene tonico al comando, con Amaro Jet che sembra ancora controllare, viene a vincere molto anche facilmente. Secondo posto per Iron BLG, al terzo Andreotti G&G davanti a Ademir Di Ruggi. 28,6 a chiudere, anche 28,7 il terzo quarto, ottimo l'ultimo giro da parte di questo allievo di Romeo Gallucci, 1,13,7 la media al chilometro, il training di sabato Bevilacqua. Colori della signora Giovanna Mazzocchi, la vittoria del figlio di Ken Worketing in percorso di testa, vittoria molto facile, tutto sommato. Buon secondo per il regolare Ayrton BLG, mentre terzo Andreotti G&G. Quota al totalizzatore di Amaro Jet 7,42.